lotto per l'amore questa volta senza apostrofo con l'apostrofo soltanto l'otto settembre al palabanco di brescia una serata magnifica una serata di amicizia di spettacolo con cantanti artisti di vario genere per la situazione car bambini cardiopatici nel mondo io ci sarò sicuramente sarete anche voi lotteremo insieme per lotto per l'amore tanto la volus l'ha organizzata come lo scorso anno una serata indimenticabile non mancate io lotto per l'amore e tu a che si è una